1, 2, si sale qua sopra Dai, dai, dai Guardate, chi ci siete? Allora, oggi dobbiamo vedere e imparare vari trick su come vincere su StumbleGuys in poco poco tempo, va bene? Uno di questi sta proprio qua davanti Superate questa parte dove tipo c'è qua, ok? State da me, guardatemi, guardatemi Non salite sopra, non salite sopra Dovete fare così E poi salite qua sopra E praticamente potete riuscire a salire subito Aspettate, non andate avanti, non andate avanti Aspettate, venite qua Ok, adesso, se andate qua, ok, di lato La palla non vi prenderà mai Non ci credo Esattamente, ti lo giuro, non vi prenderà mai Scrivimi qua sotto nei commenti il tuo nome di StumbleGuys Così che posso inviarti le richieste di amicizia Sceglierò 25 di voi Poi qua, logicamente, fate così E ci dovete riuscire a primo colpo qua Non ci sono cavoli da fare Qua bisognerebbe saltare e buttarsi Si riusciti a... Eh no Però intanto vi ho fatto capire Che questi sono appunto vari trick che si possono fare Mi sono informato, eh Quindi, ci stanno Adesso ci sono altri trick in base alle mappe Adesso ve li faccio vedere Vediamo se Zoe riesce a starmi dietro Sei pronta, Zoe? Ok, sì, sì Sono pronta Intanto, ragazzi, vi informo Che è uscito il mio nuovo video Cioè, vabbè Il mio nuovo libro dei Friends Quindi mi raccomando Andatelo a comprare Adesso lo trovate in librerie e su Amazon Ok, Zoe, ci sei? Sì, sì Allora Allora, devi stare sempre nei bordi Va bene? I bordi sono la scelta migliore Quando giochi a questo gioco Va bene? È l'unica Anche i bordi delle eliche Vedi che tipo ci sono le eliche? Ecco, tu stai nei bordi Non stare a fare tipo sopra le eliche, eccetera I bordi sono la scelta migliore Qua non c'è nulla da fare Qua devi fare necessariamente così Ma, devi stare sempre nei bordi Sempre e solamente nei bordi Ogni tanto fai logicamente il salto doppio E qua si potrebbe fare anche così, ragazzi Che tipo si va nel bordo E vedete? Si va subito la fine Ed è molto semplice così Proprio vi saltate Non l'ho mai provato Vi saltate tutte le cose Ed è bellissima questa cosa È incredibile Sì Così, vinci sempre Esatto Vai, vai, vai Brava, brava Non c'è bisogno di saltare, eh No, no, no Diventa dritta Ok, brava Vai, vai Sbrigati, sbrigati, sbrigati Ok, sì Mamma mia Che fortuna Che fortuna Brava, brava Ok, vediamo adesso se ci sono altri trick Allora, c'è un trick bellissimo Che se ci compare Quello dello scivolo È molto complicato Ma è fattibile Oh no Ok, questo qua non è quello dello scivolo Oh, questo qua forse lo conosco Forse Oh, sì, sì So fare qualche trick qua Però non te lo spiego, eh Non te lo spiego perché Siamo Sì, sì Io voglio Tu hai vinto Ecco, perfetto Già, già ho perso Bravo Perfetto, niente Dovevo già prendere il trick Niente Non ci sono riuscito Un bel tentativo Eh sì, bel tentativo Però ancora C'è probabilità C'è probabilità Le palle del cavolo Ok Perfetto Va bene Allora qua bisogna provare A fare così Uno, due Si sale qua sopra E però già le persone sono arrivate alla fine Perché, vabbè Purtroppo io ho perso molto tempo prima Però avete visto Si può saltare lì sopra E si può semplicemente andare dritto E così ti tagli un botto di tempo Ora proviamo Io non l'ho visto però Eh, lo so Perché purtroppo Ero troppo avanti Eri troppo avanti Sei fin dietro di me Vabbè, comunque Non è andata male Adesso ne facciamo altri Ma prima si scioppa Ovviamente Cosa? Ok Rimanete voi nella partita Che vi condivido Allora Semplicemente Andiamo qua E vi condivido Così appunto potete vedere Quello che vedo io Allora Guardate qua Ho ancora 890 Gettoni viola Non so come si chiamano Voglio provare ragazzi A beccare Una volta per tutto Una skin speciale Non ci sono mai riuscito Ci proviamo Mettiamo 10 Via Ti prego Ragazzi Incrociamo le dita Deve uscire Una skin No Una skin nuova Almeno questa skin nuova Dai Leggettaria No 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 Ti credo No No Ti credo Ti credo No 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 Leggettaria Poi No Dai Pione Ma vai a fan bagno Va Ok Dai ti prego Ti prego Leggettaria Buona Ti prego Niente proprio Niente proprio Va bene Mi sto però collezionando tutte le skin epiche In tutto questo Mamma mia Magari mi uscisse Il cavolo di drago Stanno facendo solo doppioni Ma sempre Sempre Guarda Altro doppione Ma che ne mette due insieme di fila Ma che cacchio mi servono due insieme di fila Lo fanno apposta Guarda di nuovo Adesso Non ci voglio credere Ma proprio una stiga Insumata Dai raga Ma due di fila Così Ma mi prendi in giro Guarda Ma quanti doppioni Dei doppioni Ragazzi sono i video che mi finanziano queste shoppate Perché veramente altrimenti io non shopperei mai Porca miseria Ci credo Però dai cambiamo la skin almeno adesso Mettiamoci qualcosa di figo Dai quello che abbiamo sbloccato Abbiamo il ninja Usa Ok perfetto Il ninja al rosso incassato Perfetto Ragazzi qua c'è un trick che se funziona È incredibile Ora ve lo faccio vedere Quello che bisogna fare è andare di lato qua E scivolare così No mi ha spinto Chi che mi ha spinto Non io Non io Credo C'era un pezzo di me Spinto Ah così Sì vabbè però comunque Ormai niente Ma ti può arrivare comunque alla fine Per un bug Oh no Per un bug che si trova precisamente E però ragazzi veramente Non sono volato di sotto Ok Bisogna Bisogna andare qua Fare così Ok Ma cavolo Ma pensavo che funzionasse Forse l'hanno fissato Praticamente se si Se si Come si dice Ma forcaccia la miseriaccia Allora se voi sbattete Sul lato della montagna Quella in cui io sono Stando da sbattere io Ok La ghiacciata Praticamente si si bug Inizi tipo A fare il doppio salto Velocissimo E quindi tipo Arrivi subito alla fine Però non sono riuscito Forse Perché forse ho sbagliato qualcosa È la prima volta che provo Questi trucchi E li ho visti su internet Quindi si sono Siamo arrivati tutti Si è arrivato di un strato Penso di sì Però si può provare Anche Ci sono un sacco di cose Un sacco di trick Ogni mappa Ha un modo per essere Ragazzi annientata In una maniera assurda Tra le mappe minigame Quelle con le palle Vabbè Ecco questa qua Facciamo tutti come abbiamo fatto prima Sì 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 Va bene Tant'è che sappiamo come fare qua Ok Ok via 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 Ok Ok Perfetto Destra Vai Grucco Stai facendo tua strada È ovvio Dai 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 Guardate Ti prego scivola Ma no ma siete tutti lì sotto voi Bravi bravi Attenti a non spingermi tra di voi Oh bravo Grucco Vai nel lato Bravi Arda come Hai visto? Ti ha insegnato bene Ti ha insegnato Sì però dai Non mi devi spingare Oh cavolo Hai visto Grucco? Funziona vero? Che figate è vero Funziona vero Allora lo sfrutterà anche per i fatti suoi questo Ok Adesso Semplicemente fai così No E fai così Boom E lo salti subito Hai capito? Tant'è che sono cattuto Tant'è che sono cattuto Sì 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 Non mi aspettavo Mancano quattro persone ragazzi Eh Ci abbiamo fatto tutti Ci abbiamo fatto tutti Ci abbiamo fatto tutti Perfetto Sono solamente gli altri Ottimo Allora si vantaglia Si va subito avanti Ok qua non ho purtroppo trick Ma credo che ci esistano Ma Cos'è? Chi la va La spagna Cosa devo fare? Ok E lo split Come si gioca? Dai si capisce come si gioca Cioè sono un bambino stupido Non lo capisci E se io lo fossi? No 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 Dai No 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 Infatti Uno Vabbè dai Chi vince È buon per lui Io gli posso dire no Io odio Qual è l'obiettivo? Non cadere Ragazzi Sono messo molto No Non ci voglio credere Una è caduta adesso Cavolo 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 Ragazzi io non sono mai stato bravo In questo genere No Sono caduto Sono caduta pure io No Ma stavo andando benissimo No sono caduta Sfiga È rimasto Ivi Sbri Ti prego Cadi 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 Sbri salta qui Corri Oh Cavolo Però Sbri Mi spiace Ivi Cadi Sbri Avvito Non ci voglio credere Cavolo Imi che mi faccio il tryharding Lei ha ancora tutta la strada davanti Io non credo Stavo zitto così tanto Cioè tryhardtava così tanto Che stava zitto lui La sua prima vittoria Brava Imi Sì Non ci voglio credere Speciale cavolo Speciale Eh il drago sarebbe bello Dai ora esce speciale Dai cavolo Dai Ancora Che bello Che bello Sfessi ragazzi Speciale Speciale Segentaria Va bene Che carino Ci siamo Terza Questa è la terza Questo è il drago Il leone bianco Chiara Vabbè Ok Bello il leone Ti prego Ti prego Ti prego Epica Vabbè Ok Oh carina Vabbè Ma è doppione Sembra tu quello lì Uguale Di nuovo E sto gioco proprio ti porta a non offendere ancora di tu Perché in seria Stupendo Oh No Ma quanto sono spiegato Cavolo Non ci credo Vabbè Ragazzi Se l'ha conto di me è il gioco No La voglio fare Speciale Dai Dai Eccolo Va bene Ci voglio Che regine Che regine Come va E se non è regine E niente No ragazzi Posso pregare il sole con quello Ma che carini Io mi hai capito che sono doppioni Ma ma gioppa Guarda Cinque doppioni No ragazzi La faccio tu Dai Dai Hai anche altri dieci giri magari Forse dopo lo trovi Ti viene a piangere in questo momento No Ok qua c'è un trick bellissimo ragazzi Allora Quale Adesso dovete fare il doppio salto in mezzo E andare subito dall'altra parte Più in fondo Va bene Ho capito Qui E niente Sono caduta Ma a me è funzionato Perché dove l'avete fatto troppo presto sicuro Oh Vabbè Che fortuna Dai ti ho visto Ok via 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 così A farlo normale non è più semplice No No perché tagli subito Ecco questo è stato presso il pallino pieno Perfetto Andiamo avanti Ok Sfritti sto dietro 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 Comunque avete visto ci sono tanti trick qua che si possono sfruttare Sfruttatelo ragazzi mi raccomando così vincete contro i vostri amici E ditevi specialmente che vi ho detto io e fate vedere questo video Aiuto mi sto a tritare Esatto Così poi trasformiamo tutti quelli che giona a stumble case ragazzi in un ammasso di pro player Tipo fortuna di te che non si può più giocare Aiuto Esagerato Ah non sono esagerato Ok Comunque Intanto abbiamo finito tutti raga No Aspettate ci sono io qua Ciao Allora Allora Siamo subito al prossimo Ok qua ne so un altro Statemi dietro Va bene non statemi avanti Anzi tutto Ogni volta che si va qua L'ho beccato in pieno Quindi state attenti Dovete stare a vera molta fatica Dovete andare a sinistra Andata a sinistra Ok Dovete qua essere molto veloci Doppio salto Cavolo Poi qua fate obliquo Così E si va qua sopra Sono caduto Poi qua si fa così Doppio Va bene Qua dovevo usare Ma si può fare il doppio salto ragazzi Nostuno lo sa Ma potete praticamente saltarlo così Guardate Così e lo saltate di sopra Così appunto potete passare Esatto Fai come ho fatto io Hai visto che sono morto Però si può fare Ma la strada che ci hai detto è difficile Ma è più veloce credo Sì è quella più veloce Logicamente dovete avere le mani Per farla Eh io non ne ho le mani Non ne ho le mani Neanche la grammatica Ah aspetta Non ne ho le mani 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 Passa Ok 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 Ti prendo Finito Va bene Ok questo Vedete Ci può saltare Cioè tutti quanti hanno paura E tipo O non si fermano come questo idiota Oppure semplicemente Si fermano e basta Mentre si può saltare È assurda questa cosa Incredibile Che fa No è Ryan Ma ti dirilato No è Ryan No è Ryan No è Ryan Bravo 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 Ok Ok Si fa Si facile Mi chiamano Ci sei arrivato Così Così ci sei arrivato Ok Allora qua Non mi ricordo se c'è No c'è un trick qua Però Ora Ora Non me lo dico logicamente Perché dove vincere Non ci credo Ma non ci credo Ah Edizione No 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 Oddio Sono caduto pure io Oh no No Oh mamma mia Ragazzi sono primo No è primo No è solo Sbattendo sempre Questi cacchio di pali Oddio Ok Stavo per fare una provata Però ci sono riuscito Chi sarei a lei che cade Sì No Si è caduto No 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 Non ci voglio credere Ma no Crocco Sei legale Che ha vinto Che ha vinto Che ha vinto Non è giusto Crocco Hai balato Non è vero Sì ma è the way to win Perché lui c'è il pass Lui c'è il pass Lui c'è il pass Ti ha dato un colpo all'ultimo E ti ha fatto cadere Sei un pezzo di me Che ha vinto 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 Che ha vinto